Eccomi qua, Anna Carmè, come sto? Come sto? Ma che hai fatto che mi sono cacciò una zomba forse? Nooo, chi l'ha giusti se vuoi? Ma sei sicuro, si trova. Anna Carmè, Anna Carmè, i regali sono arrivati, i busti sono chieni soldi. E a te che non vuoi, chi regala i busti? No, non ho capito. E perché non avete fiducia? No, neanche un po' Vabbè, come non ho detto. A proposito, a proposito di mangiare dolce. Perché non li mangiare? Nooo, a mangiare, per tutti. Oggi è un buon analisi. Oggi vado all'anno e non toccare niente. Non toccare niente. Ehi, ti ha già tenuto il cane? E ti ha tuffato niente. Sei venuto con chi è povero? Ma per papà c'è stata povera. Invece c'è stata un male, mi sa povera, a pulizzo del baffo e teno ancora chi è povera. Carmè, Anna! Carmè! Maronna, mi dà stacassi un giustare sciù. Uè, ma non giustare sciù! Ah sì! Tu lo sai, mi ricordi se ti ritrovano paù. Dici, tu hai visto? Uè, son voluto a portare a bustotti di. Ehi sì d'oro. E che c'hai zicca tu? Come c'hai zicca? Uè, a busto, l'ha daveti di. Ah, uè? Ah sì, ma è bella rossa rossa. È grossa, è grossa. È succusa, succusa. È succusa, è succusa. È cerata essa? È arunga essaro. Aspietrume, ed aspietrume. Vieno! Ugaro, sabbaccio! Ah sì! Ugaro, bacciata! Uè, che ti stai a fare? Tutta! Sei guarda? Suorga! Ugaro, suorga! Ma faccio, ce li hai, esso nio. Vapoi, ah! Alt'istarunga, te. Oh, hai dato, usato. Aspirito, bussupirito, busscalato, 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 Ugaro, busscalato, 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 busscalato. È bella rossa, è grossa. Comaro, a che succede? Ah, a busscalato, stai a metterla, con passata di lì. Ti pensavo a busscalato? Eh già. Chi può arrivare a te? Oh, eh? Sì, dopo. Ma fammo piacere a fare a busscalato. Ma quanta competenza! Ma stanno o non stanno che hai portato? Come? Come? Il suo caos? E a dove basta? Ma non stanno che ci sanno? Amore, amore! Pucci, pucci! Come sto? Eh che comina ha deciso? E che devi sovistare quando fanno? No, quando mai? C'è su Isidò che li ha già baffussi? No, sta spaggianto, quando mai? Isidò, quella che al tempo si è ritirata. No, non è vero. Isidò, secondo me io si tratta prima come io. Ah, quando mai? Gli ha giocato un riso e arriva avuto la mamma. E l'è ritata. Mamma, Isidò, vado accanto a tenere queste tenute. Che schifo. Mettiti vergogna. Ma come tu ti ha scusato il tuo vestito vecchio? Isidò, tu lavori al banco di Napoli e devi dare conto agli invitati. Vabbè, ma io non sapevo. Ma pensavo che cosa? Isidò, io ho chiesto a mamma di accettare un vestito nuovo, hai capito mamma? Eh, vado avanti. Eh, questa mano tua anzi. Vado avanti. E come si è diventato? Esidò, io ho chiesto. Io ho chiesto. Ma hai capito, tutti nel rizziacchi mo' mai giusto? Chi mi ha pensavo che lo tenete per a cello gordo? Tue così ma che la mamma mi ha fatto proprio senza amma. Magos e Vax